Allora ricordatevi è Boutique del Modello, Via Plana 43, telefono 32 39 31 Ripeto, Boutique del Modello, Via Plana 43, telefono 32 39 31 E allora ci facciamo un po' di questo signore qua Brian Adams E' matto quello là, è matto questo signore, è come il mio regista, è matto come un cavallo Adesso si dice è matto come un regista, si dice E' matto come Ivano Fossati So let me take you dancing L'estate 1979 sarà un'estate infuocata Perché non l'aggredisci con una fuoristrada Toyota? La Jeep che può aggredire tutto Dalla sabbia del deserto, alla neve della montagna Dall'acqua del mare, all'asfalto della città Vieni a conoscerla la tua Toyota da Auto Elite Auto Elite, salone di esposizione ed officina specializzata per ogni tipo di riparazione Auto Elite, Via Plinio 49 51, Milano Telefoni 20 41 740 O 27 97 42 O ancora 27 61 35 Matto dicevo come Ivano Fossati Questa è la canzone più bella secondo me che abbia fatto Ivano Fossati Troppo giusta Il matto è qui in città Che sporche cose fa Tutta la notte a bere E all'alba qualcuno inciamperà Nel matto che abbraccerà L'asfalto di città Brutto, brutto affare Matto come il Gianni Riso quando vede la Sidney Rome O la Michael Welch Matto come il Max Venegoni quando si aggira a fare gli studi Matto come quel petroliere arabo che per una cura dimagrante Ibiza ha speso qualcosa ma è 400 milioni in una settimana Ma si può essere così ragazzi Matto come quello che per vedere Milan Sampdoria spende 20 mila lire di biglietto dal bagarino Matto come me che non mi sto mai zitto Vabbè ragazzi il resto è una cosa importantissima da dirvi Sì che all'ipermercato di Milano Nord A Paderno Dugnano Superstrada Nuova Comasina La tua estate con i nostri prezzi Dal 2 al 16 giugno Tutto per le tue vacanze a prezzi veramente eccezionali In più c'è il concorso a premi L'estrazione giornaliera e la benzina Con 30 lire di sconto All'ipermercato di Milano Nord A Paderno Dugnano Superstrada Nuova Comasina Ci sono centinaia di articoli dei settori sportivo Giardinaggio Mobili estivi Campeggio Costumi da bagno E settori alimentari A prezzi veramente convenienti Allora vieni ad acquistare All'ipermercato di Milano Nord A Paderno Dugnano Superstrada Nuova Comasina Inizia la tua estate Con i nostri prezzi Io perché tantina mi sto a mangiare parole Sarà che c'ho una fame nera Abbiamo percato il Milano Nord Abbiamo percato il Milano Nord Basta se no mi mangio il Perù Sono lì tutto E questo è Peter Brown Ah uffa che noia Questi dischi che finiscono Ma insomma Svane anche leggere il giornale in pace Che subito ti arriva il tuo regista preferito Il tuo braccio destro E se è il mio braccio destro Mi dice ma veramente Dice oh io sarei qua Allora sono le 8 e 27 Ah il mio braccio destro E anche uno che ormai mi conosce a memoria Sa anche quali sono le canzoni che mi piacciono Guarda dove fai i regalini il valore Come questo Lucio Dalla Ecco le parole che mi piacciono il più sono queste Va bene quanto è bravo Lucio Dalla Con questa canzucina L'ultima luna Settima luna Ma qual è? Che luna è? Che luna è? Luna? Luna Park? 105 105 Stacco matto Stacco matto Stacco matto Stacco matto Stacco matto Ehi È in voce stamattina l'Antonini Oh l'Antonini Oh è forte l'Antonini C'ha un figlio poi che è fortissimo C'ha un figlio biondo con i baffettini che è fortissimo Vabbè allora lo diciamo ufficialmente L'avevo già detto ma c'è qualcuno che non lo sa ancora Allora diciamo che la colpevole La colpevole che ha cantato sta siglettina È la mia mamma La mia mamma che la canta questa Stacco matto E quando ha cantato sta sigla Qui tutti si tappano le orecchie Va bene allora signori Siamo arrivati a Stacco matto Il nostro giochino del sabato Che quest'oggi vi ricordo è fuori Milano Dunque ringraziamo naturalmente La roulette di via Gramsci 34 A Paterno Dugnano Grazie roulette Molto gentile Grazie veramente Scusi guardi Grazie molto gentile E allora Che si sta rovinando per noi Vabbè comunque la roulette È sempre piena di bellissimi vestiti Molto giovani E così Tutti in stile novantanoviano Com'è lo stile novantanoviano? Ebbè è uno stile elegante Che però costa poco Non è facile da trovare Allora va bene Vi ricordo l'indirizzo della roulette Via Gramsci 34 A Paterno Dugnano Dunque signori Qui siamo arrivati a 10 20 30 40 50 60 Non dico 5 Non dico 4 60 mila lire tutte per voi Anzi tutte per la nostra Probabile vincitrice Che abbiamo già in linea Mi sembra Allora se me la volete passare Vi ringrazierei Pronto? Pronto Pronto? Pronto Come stai? Chi sei? Io questa voce la conosco Io questa voce L'ho già sentita Proviamo un po' a parlare Perché dimmi Oggi è una bellissima giornata Oggi è una bellissima giornata Ma c'hai la Paola No dovete sapere 99 anni che vi svegliate A quest'ora Cioè 99 anni ritardatari E questa bellissima voce Appartiene ad una ragazza Che ci chiama molto spesso Ci chiamava spesso la mattina Per fare un altro gioco Il tempo reggiamo E tra l'altro Avevi vinto più di una volta No Paola? No Una volta sola Una volta sola Avevi vinto? Sì Ah che mi spiace Vabbè comunque C'è sempre tempo per vincere Adesso invece ti vuoi beccare 60 mila lire Hai capito? Da dove stai chiamando? Guarda Dal lago Da Pavia Dal lago? Dal lago Che lago? Lago Maggiore Ah sei andata alla ghetta A farti il weekend Hai capito? La Paoletta Che poi tra l'altro C'abbiamo il nostro Valeri Che è letteralmente Innamorato Della nostra Paola Ogni volta che sente Questa voce Diventa matto E' una cosa che Eh Anziché fare il regista Qui in radio Farebbe il regista Con la Paola Qualche filmettino Un po' Va bene Allora Paoletta La canzone la conosci Ad Azzurelli Caffè La conosci quella Di Pino Daniela? Dani Potrei scelzare un po' la voce Non ti sento bene Un po' disturbata La radio Va bene Sei pronta Paola? Sì Ok Partiamo con la musica Va La tazzole Le caffè E mai niente Ce fanno sapere Lui ce la puzzano Le fam Mussano tutto quanto E invece ci aiutano Ci attuffano E che bene Vai Sì Paola No io ti devo vedere Senti una curiosità Tu Tu hai No sai che ci sono delle ragazze Che generalmente Hanno due taglie No cioè per la camisetta sopra Hanno diciamo Non so la 36 Così adesso Paolo Mentre la parte di sotto Sono un pochino più Grandicelle O più magra Tu c'hai la 52 di taglia Vero sotto? Paola Paola No No dimmi la verità Tu devi portare un paio di pantaloni Modello 52 Per contenere Una certa cosa Perché guarda che Eric Eric Ciao Eri completamente fuori tempo Paola Comunque non è detta l'ultima parola Adesso ci risentiamo La registrazione Se mi mandate un po' di musichetta In regia Per favore Grazie Valerio Che è lì che fa gli zompi di gioia Che dice Forse è indovinato Forse è indovinato Allora un po' di musica Grazie Mamma mia ragazzi È veramente pazzesco Adesso non lo so come la facendo Stanno riesco a dare la registrazione Ma secondo me La Paola era completamente fuori tempo Riuscita a recuperare all'ultimo proprio Una canzone che non conosceva neanche Allora va bene Aspettiamo un attimino Sono 60 mila lire Scusate se è poco Dico Non so ma Effettivamente ci vuole un attimo di cosa Allora tutto Beh mi ripensate la Paola Paola È confermato che c'è il 52 dei pantaloni Guarda è pazzesco Te che come si dice a Milano Una roba pazzesca Va bene comunque complimenti Hai indovinato Ti sei vinta 60 mila lire Rimani Rimani in linea per lasciare il tuo indirizzo Ok Ciao Ciao buona giornata E beh te credo la passerà buona la giornata 60 mila lire non lo so io 60 mila lire di vestiti giusti Da ritirare presso la rulletta Via Gramsci 3 3 4 5 6 6 7 Pop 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 Hey the pop music Just for you man Alle 8 e 40 9 meno 20 Apri la radio stringi i denti Lo so ormai Che vecchia sta cosa Pop music La musica del pop E questa è un'altra bella musichetta Si Ebbene si C'è un momento un progetto Con la Georgia Lauda E il mio amore è super dolcissimo Tu sei per me dolcissimo Oh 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 Il progetto Giorgia Lauda Ecco che suona il campanello da Georgia Lauda Con questa canzone super impegnata Che dice super allacciati No com'è super appiccicati facciamo l'amore Ma te credo scusate perché A farlo da distanti è un po' difficile Pare scientificamente provato Che fare l'amore a un metro di distanza È impossibile Ma non si sa mai 8 e 44 99 È inutile che cerchi e che ricerchi per le strade di Milano Il colorificio Casucci è soltanto in via Biancospini Uno angolo largo Giambellino È proprio lì infatti che trovi le carte da parati E la mochetta al prezzo scontato del 20% Le porte a soffietto eccezionalmente a 35.000 lire E poi tanti e tanti colori Vernici, pennelli Articoli per belle arti Non cercare inutilmente allora Vieni da Casucci Via Biancospini Angolo largo Giambellino Eccola qui Una canzone dolcissima Sipeticissima Da parte di Mr. Elton John Si chiama Daniel Sì ma non è dedicata a una Daniela No, a un Daniele Eh, non lo sapevate voi Sì, sì And he was driving tonight on a plane No, ma va Ah Mr. Elton John Bravo, bravo, bravo Bravo questo signore qua Che dedica le canzoni ai suoi amici Ai suoi amichini I suoi amichini I suoi amichetti Ora Ora Sì, sì Proprio ora Ora gli chiamo la signora invece questa qua Vuoi due polsi forti a Nicola Mr. Federico Aschieri E il buio su di te One, two One, two, three, four Disco sole Disco sole, sole Ehi, 99 anni Attenzione a questa sigla Perché ben presto diventerà vostra amica Sarà con voi infatti quattro volte al giorno Per ricordarvi che votando per uno dei venti motivi in gara Al disco sole 79 Si partecipa all'estrazione settimanale Di tantissimi favolosi premi Sintonizzatevi allora da lunedì 11 giugno Per i quattro appuntamenti Delle 8, delle 12 e 30 Delle 16 e 45 Delle 19 e 30 Con il disco sole 79 Alle 8 e 52 Oh, tantissimi andiamo sullo spagnolo C'è dove fai io? Mancano Occio, occio No, dico occio Che mancano occio minuti Poi arriva la nostra ospitone Alloredana per te Alloredana per me Alloredana per tutti Bella sta musica Mi piace da impazzire I B.B. Jackson In questa joy of living Una gioia di vivere Mmm, mattina siamo sul dolcettino E vabbè, insomma Del resto il sabato È una giornata Così un po' diversa dalle altre Sembra giusto Non violentarvi le orecchie Ogni volta Come tutte le mattine Tutti i vari stridi Vasco Rossi Aspiri piano Per non far rumore Ti addormenti di sera E ti risvegli col sole I nuovi autoradio Audiola Hanno le onde medie L'FM stereo Il mangia cassette stereo L'autoreverse E sono estraibili I nuovi estraibili Audiola Entrano ed escono perfettamente Dal vano autoradio del cruscotto Grazie alla speciale plancia in dotazione I nuovi estraibili Audiola Insomma sono perfetti Questo clac per esempio È lo scatto dello speciale sportello Che si richiude sul cruscotto Tutte le volte che estrai l'autoradio Audiola Audiola Il meglio per la musica Su quattro ruote No dottore non me lo dica È arrivata per te Va bene allora In attesa della Loredana Bertré Ci sentiamo un po' di notizie per tutti Allora su 205 Intanto si sono fatte esattamente le ore 9 Zero primi 50 secondi Ora esatta Citizen Studio 105 notizie Percentuali deludenti di votanti Con il mio canale Il mio canale è utile In attesa di tutto il per a Di mani è utile Percentuali del cibo Percentuale del cibo